3, 2, 1, 150 a vista, vai a sinistra, destra 3 più rotonda buona, destra 3 più rotonda buona, 50, accenno sinistro tieni, 70, accenno destro, a fine muro, fai molta attenzione, sinistra 3 più chiude, sinistra 3 in destra 3 più due tempi, chiude sinistra 3 in destra 3 più due tempi, 100, sinistra 4, per destra 4, sinistra 4 per destra 4, 70 a vista, hai il rail, stai a sinistra per destra 3, corta, subito sinistra 3 più più, sinistra 3 più più, 50 allo zebrato, stai a destra per sinistra 3 più, 100 sul ponte, vai a sinistra per la destra 3 più viscida, la bandiera, destra 3 più viscida, 50, destra 3 meno corta viscida, per sinistra 3 meno viscida, per destra 2 più, gira, destra 2 più, gira, 50 sinistri, finirei sinistra 3 più, gira viscida, in destra 4 meno meno, 50, stai largo e ritarda destra 3 più, gira, 70, sinistra 3 più, più 50, 50, cenno sinistro, 50, destra 4 per destra 4 meno taglia, 30, sinistra 4 lunga, 70 a scollina per destra 4 meno viscida, destra 4 meno viscida, aveva un amico, 50, sinistra 4, al rosso chiude, per accenno sinistro tieni, chiude, accenno sinistro per destra 4 meno chiude, 30, sinistra 4 tieni, 50, sinistra 4 meno corta, 70, stai a sinistra per destra 3 più, più corta, 50, accenno sinistro, 70, resa a sinistra destra 4 meno chiude, non tagliare, tieni la quarta, una sega, 70, vai a destra, fai molta attenzione, quella brutta, Ema sinistra 3, occhio cambia asfalto, per destra 4 meno, 30, al cartello fai molta attenzione, sinistra 3 più rotonda taglia, subito destra 3, 50, sinistra 4 meno, meno, 150, fine, vai vai, 1, 30, destra 3 taglia, 30, sinistra 4, 50, sta a destra, sinistra 4 meno, per destra 3 più corta, subito sinistra 3 meno meno, fai molta attenzione, per destra 3, ponticino fa molta attenzione, destra 3 meno corta, 50, destra 4 corta, 70, accenno sinistro, chiude 4, al palo rosso, fai molta attenzione, per sinistra 3 sul ponte, fai molta attenzione, destra 3 meno corta, 70, stai a destra, sinistra 3 meno meno, gira, chiude, chiude, tanto, tanto, per destra 3 meno, dio buono, destra 3 meno, 50, sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3 rotonda, chiude, all'albero rosso abbattuto, 50, fai molta attenzione, sinistra 4 meno meno, tieni la corda, destra 3 meno due tempi su il ponte, 50, volgi, sinistra 3 più corta, in accenno destro, non lasciare, 30, stai a destra, sinistra 4, palo rosso, chiude in sinistra 3, per destra 4 lunga, 30, sinistra 3 meno, corta taglia, in accenno destro, per sinistra 3 occhio, dio buono, 50, sinistra 3 occhio, 50, sta a sinistra 3 meno meno, chiude, due tempi su il ponte, 70, stai a destra, fa molta attenzione, sinistra 3 meno, subito destra 3, due tempi sul ponte, sporchissima, per sinistra 3 occhio, non tagliare, per destra 3 più, in sinistra 3 meno, chiude rotonda, vai a sinistra destra 3, sporca, per accenno sinistra, all'albero rosso, chiude sinistra 3 più corta, sinistra 3 più corta, 70, sinistra 3 più, per accenno destro, 70 a vista, stai a destra, fa molta attenzione, sinistra 3, gira per destra 3 meno, non tagliare, sporca, 70, sinistra 3 meno, chiude brutta, per accenno destro, 50, sinistra 2 più più, in destra 3, due tempi sul ponte, 30, sinistra 3 meno, non tagliare, 30, destra 4 meno, corta, 50, sinistra 3 più, corta, per destra 3 più, lunga chiude, discompone, sinistra 3 più, sinistra 3 più, 100 sinistri, per destra 4 più, 100, si scompone sui ponte, destra 4 meno, non tagliare, sporca, viscida, per sinistra 4 meno, corta, sinistra 4 meno, corta, 200, accenno sinistro, la, 70, stai a destra per sinistra 4, corta piena, c'è 50, ai rei, stai a sinistra per destra 4 meno, sul ponte in sinistra 4, destra 4 meno, sul ponte in sinistra 4, 2, 1, vai, 100 destri, 150 a vista, allo specchio, accenno sinistro lungo, Scollina chiude, per destra 4 più, tiene, chiude per destra 4 più, tiene, 50, accenno sinistro, esagera, 200, accenno sinistro, rei, stacca a destra 4 meno meno, vai Ema, si mangia, destra 4 meno meno, 30, destra 3 più, era la quinta, non la quarta, rei, sinistra 3 più, rotonda, bravo Ema, palla rosso chiude, 50, rei, il destra 4 più, tiene, tieni, 50, destra 4 più, 50, sta a sinistra, rei, il destra 4 meno, viscida taglia, 50, destra 3 più, non tagliare, palla rosso chiude, 30, accenno sinistro, tieni, 30, sinistra 4 meno, sfiora, accenno destro per sinistra 4, 30, sinistra 4 meno, meno, 50, accenno sinistro, 70 a vista, accenno destro, rei, chiude, destra 4 più, destra 4 più, 56, destra 4 meno, corta, non tagliare, subito sinistra 3 più, per destra 3 più, 70 sinistri, al cartello sinistra 4, è Cassonetto, fa attenzione, destra 3 rotonda, non tagliare, vai Ema, bravo, destra 3 rotonda, non tagliare, 30, sinistra 4 meno, larga, subito destra 3, viscida non tagliare, destra 3, viscida non tagliare, 100, accenno destro per accenno sinistro, allo zebrato chiude, sinistra 3 più, accenno sinistro, allo zebrato chiude, sinistra 3 più, vai Ema, bravo, vai, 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 buono Ema. Grazie. Grazie.